Ciao Simone Favaro, cosa dirti? Bah, da giocatore del rugby non si te può dire niente perché penso che sei una delle terza linea più forti che ha mai giocato per l'Italia. Sicuramente non sei stato valorizzato, non si è dato tanto l'importanza come si doveva fare, per una questione penso anche come la tua personalità, perché tu sei messo in mezzo e non sei un po' come me, no? Sei molto meno. Molto meno mediatico, ma quello ti fa tanto onore, fratello mio. Tanto, ma tanto onore essere. No, parliamo più serio, che non va bene. Niente, cosa ti devo dire? Festeggiare, abbiamo già festeggiato tante serie, ma tante. Quelle poche che abbiamo vinto, abbiamo festeggiato benissimo. E quelle che abbiamo perso, abbiamo festeggiato ancora più bene di quelle. Però va bene. Vuol dire che adesso, invece di uscire solo il sabato, potremo uscire anche durante la settimana. Hai capito? Ti voglio bene, sei un fratello, sei un grande hermano e sei un amico e rimarrai un amico per sempre. È una sola cosa, adesso spero che quando diventerai poliziotto mi fermerai, mi lasci passare, ok? Se no sai cosa? Sti cazzi! Ciao Simone, tu lo sai, io non ho mai giocato a rugby, tu mi hai sempre detto, e se vede vecchio, però voglio dirti una cosa, se rinasco io rinascerò sicuramente rugbista e rinascerò terza linea, io voglio provare cosa si prova realmente a placcare una persona in corsa di più di 100 kg, ma forse anche no, eh? Comunque Simone, in bocca al lupo per questa tua nuova vita, per questa tua nuova carriera. Io ti auguro il meglio e so anche che i valori che tu hai portato in campo li riporterai anche nella tua nuova vita, nella tua nuova carriera. In bocca al lupo, agente Favaro. Ciao Brocca, niente, volevo intanto ringraziarti per tutti questi anni che mi sopporti, da quel giorno in cui ci siamo visti in quello spogliatoio in Grada, sai che il nostro rapporto si è subito stretto molto, fino a diventare quasi fratelli. Abbiamo condiviso tante stronzate e spero di farne altrettante con te. E niente, ti auguro tutto il meglio per questa tua nuova esperienza e speriamo domani di poter lavorare ancora insieme e ritrovarci. E niente, io ti voglio un bene dell'anima, lo sai, e sei sempre il mio Power Ranger rosa preferito, Broccolona, e ti voglio bene. Ciao brate. All the best in your last game. Hope you're going to enjoy it. You should be really proud of your career. You're loved here at Glasgow by all the boys, all the fans. One of the most passionate guys I've ever played with. Hate playing against you. But now enjoy it and hopefully we'll get you in Glasgow soon. All the best. Hey Simone, gutted to hear about your last rugby game ever. I mean, there's lots of good memories. You always put your body on the line. But I think the ones that stick out for me were you pretty much finishing Rob Harley's international career a couple of years ago when you played Scotland, and then when you looked like the man from Del Monte walking through a club with two or three girls hanging off you and your shirt unbuttoned down to about your belt buckle. So I hope you've had a good career and look forward to seeing you soon. I've got you talking loud and clear. Ready? Buongiorno Simone, listen, I hear it's your last game of rugby this weekend, so just want to wish you all the best. The rugby field will be a lot safer place without you around. Absolute madman, but always put your body on the line, so as I'm sure you'll know, you're always welcome back at the club, and good luck. Ciao, testa di cazzo. Ciao Simone, congratulazioni per la tua favolosa carriera. Ti auguro il meglio per la tua prossima avventura con la Polizia dello Stato.
È stato un piacere giocare con te e averti qui come, come giocatore quando ero fisioterapista a Glasgow. E in bocca al lupo per tutto. Ciao. So, Simone, thanks for looking after me when I was over there and all the rest, and coming back here and chucking your body about for others over here. How was your last game this weekend? So all the best and enjoy. Buona fortuna. Hey Simone, all the best this weekend. Heard it's your last game before you sail into retirement. So don't fuck yourself and probably take it easy on some of those boys out there as well. All the best, mate. Hey Simone, hope you're doing well. I hear it's your last game of rugby this weekend. Make sure you enjoy it, have fun, throw the body around like you used to and enjoy it, and I hope things go well for you after as well. Have a good one. Buongiorno Simone, here's your last game. Great having you here and look forward to maybe meeting you up again sometime. Ciao. Buongiorno Simone, Pomp here. Listen, just want to give you a good luck message for Saturday. Here you're retiring after a fantastic career. You're a legend through here in Glasgow. Fans still talk about you to this day, and they'll talk about you for a long time. You're always welcome back in Glasgow. You'll always be a warrior, one of the best players that ever came to the club. Commitment, attitude, professionalism, unbelievable. So listen, good luck Saturday. Thanks for being part of the Warriors, and we'll see you soon in Glasgow. Simone, good luck, you crazy Italian, your last game. Loved playing with you, hated playing against you, and it's been an absolute pleasure. I see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you. Io in verità ho uno splendido aneddoto su Simone. Erano i primi giorni di Nick Mallet a Roma e noi lo accompagniamo a vedere una partita tra la nazionale Under 20 dell'epoca e la Capitolina. In quella nazionale Under 20 giocava Simone Favaro, che fece una partita tale che Nick Mallet decise di scendere dagli spalti dell'allora stadio Flaminio per andarlo a conoscere. E noi lo intervistammo, era la prima intervista della sua carriera, e poi di strada ne ha fatta molta più lui di tutti noi. Adesso ha deciso di fare un passaggio, quindi Simone lo vedremo presto in altre vesti. Noi siamo contenti perché un uomo così deve sempre rimanere il nostro mondo, e io sono molto fiero di essere suo amico. To myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Ciao Simo, so che smettere è sempre difficile, ma penso che tu possa veramente andare molto molto fiero della tua carriera, di tutti gli anni passati sul campo da rugby, e per me insomma il ricordo rimarrà magari non tanto la vittoria col Sudafrica, la tua settimana da capitano, comunque contento di averlo fatto insieme, ma quella mattina a Tirrenia quando mamma ti ha accompagnato alla prima accademia e tu ti sei presentato ovviamente per primo, il primo atleta a inaugurare l'Accademia Ivan Francescato, e penso che da lì si possano capire tante cose del tuo amore per il gioco, del tuo amore per la maglia azzurra. E adesso lo trasferisci a questo amore, questa voglia di metterti al servizio del prossimo, al servizio di un'altra Italia, del nostro paese, con la polizia, e ovviamente io ti auguro tutto il meglio e sono sicuro che, come sei stato un grande giocatore, sarai un ottimo servitore dello Stato. Ciao Simo, sei sicuro di voler smettere? Quando me lo dicevano, dicevo no no, è giunto il momento, però poi come visto quest'anno mi sono rimesso le scarpette ed è sempre un piacere giocare a questo sport meraviglioso. Quindi spero che la tua scelta sia stata abbastanza ponderata.
e se così è ti auguro un grandissimo in bocca al lupo per la vita futura. È stato un piacere condividere con te momenti passati con la maglia della nazionale. In bocca al lupo e a presto, un abbraccio. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces. Ciao Simone, ti volevo salutare e ti volevo ringraziare per tutto quello che sei stato e che sei per il rugby italiano. È stato un piacere vederti giocare, un onore poterti raccontare. Cosa sei per tutti noi? Se nel giorno del tuo ritiro i tifosi a gran voce ti vogliono ancora in nazionale, vuol dire che qualcosa sicuramente hai lasciato. Ma adesso, banda alle ciance. Next Dream, è il momento di realizzare il tuo prossimo sogno. Dai sempre forte, Simo. Vecio! Vecio! Grande, già lo volete te ritirarsi per il bene del rugby. Dai, scherzo. Solo da dirti che ti voglio bene e nonostante non ti capissi niente e ti hai fatto una bella carriera, ma no, grande come la mia, carina, roba giusta. Dai, stammi bene e mi raccomando, se ti farà posti al blocco a Treviso non sta a fermarmi. Ciao. Complimenti per la tua bellissima carriera. E rimarrai sempre il nostro delinquente preferito. Per me è stato un onore vederti indossare la maglietta dei Glasgow Warriors e non dimenticherò mai quella partita a Capodanno a Treviso. Ciao, in bocca al lupo per tutto! Prima di tutto vi voglio parlare di Simone Giovane. Simone Giovane era quel tipo di giocatore che ti fa incazzare. Perché? Perché con la sua irruenza, se c'era una cosa che non doveva fare, la faceva subito e poi magari arrivava un calcio di punizione o un cartellino giallo. Però quella era anche la sua forza, perché poi il Simone, quello più adulto, è stato un grandissimo campione. Un giocatore che ha dato l'esempio. Perché? Perché costringeva i compagni di squadra a confrontarsi con il suo livello. Lui poneva il livello e gli altri, se volevano essere dei buoni placcatori, dovevano cercare di imitarlo e di raggiungerlo. L'altra cosa importante di Simone è la sua grandezza, la si è vista ad esempio con l'avventura a Glasgow, sempre un giocatore, un allenatore, un dirigente, vale non tanto per quanto fa nel momento, ma per quanto lascia un club. Credo che Simone abbia lasciato tanto in Scozia, ha lasciato tanto alla nazionale italiana e dunque grande onore per Simone e soprattutto in bocca al lupo per quello che è il quarto tempo. Osteria del Flancherino, e qui c'è sta sto ragazzino. Asimo, e quindi me lasci pure te. Ma se fa? Ma se fa? Io ho bisogno di punti fermi nella vita. Se tu mi abbandoni, io come faccio? Mo tu vieni il sabato, te fai trovare, domenica, quello che vuoi, qua sotto, e io te devo fare foto, perché se no non vado avanti, io... Mi manca la stabilità, mi manca, dobbiamo fare qualcosa per questo. Vabbè, è stato bellissimo vederti in campo, tutto quello che hai fatto e anche fuori. Che te possino. Sei il meglio, sei sempre stato uno bravo, uno forte, come persona più che come giocatore. E mo voglio vedere che combini senza di me sempre in mezzo ai piedi. Te voglio bene. Ciao, Chicco.